Ciao Host 2025, siamo qui in fiera nello stand Enzotech per presentare una bella novità. Qual è questa novità? La mini cabina, la cabina da spruzzo compatta, quella che non c'era. Perché dovrei scegliere mini cabina? Per un laboratorio piccolo non ho spazio, la mini cabina la riesco a spostare tranquillamente da sotto al tavolo a sopra, è in modalità plug and play, quindi si attacca alla corrente e funziona direttamente. 3 filtri per garantirvi appunto l'assorbimento di tutte le polveri, tutto il burro di cacao, tutta la glassa che andrete a spruzzare, facile da pulire, facile da utilizzare e soprattutto super compatta, ma vi faccio vedere come si utilizza.